Quando alzano gli occhi al cielo, il cielo è già sgombro. La polvere si abbassa, un altro palazzo si è sbriciolato alla marina. Sta in pace da miracolosamente incolume spalanca le porte ai primi spettatori. Venite signori, è la fine dell'atto, si chiudono le tende dell'effimero teatro. Un applauso prego per Rossana e Cyrano. Come ti chiami? Nobile Verrisi. No, il tuo nome lo sapevo già. Chi sei? Vivo qui dietro, in mezzo alla marina. Lo so, e io vivo sopra il bastione. È stato bello ascoltare la tua storia. Ho creduto veramente di essere Rossana e le bombe non mi hanno fatto paura. Ma tu, chi eri dei due? Non c'è più tempo. Tienimi stretto, Giulia. L'aspettavo l'ombra e ora che giunge ne ho quasi paura. Non lasciarmi la mano, Giulia, non ancora. Aspetta. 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 Gli occhi di lei si colmano di lacrime silenziose, antiche, che pudicamente seguono un sentiero fra le guance e il colletto del vestito. Nobile, sei addormentato. Non fate rumore, prego, c'è un vecchio che dorme. Neanche il tempo di dirgli ti amo. Che si lascia calpestare, che fa illudere e sognare, sempre lo stesso, eppure così nuovo, così fuori dal tempo, immortale, così effimero, così banale. Quell'amore che cercavi nelle piazze, vicino ai monumenti, l'amore per il quale spesso piangi e menti. Quest'amore così scomodo a tutti, io voglio dimenticare. Perdere, bruciare, per non doverne più soffrire, libero, in versi.